Grazie. Grazie. Grazie è una parola magica, è una parola che mi è sempre piaciuta, ma ultimamente apprezzo ancora di più, perché in fondo se è vero che l'attitudine un po' è la misura dell'altitudine, beh, la gratitudine in fondo determina l'altezza di questa altitudine, perché nel ringraziare noi accogliamo ciò che abbiamo capito, accettiamo ciò che ci viene dato, abbracciamo la vita, perché nell'essere grati diventiamo grandi. Diventiamo grandi perché ci rendiamo conto di essere piccoli. E questa immensa piccolezza ci rende parte di qualcosa di immenso. E quindi essere grati per quello che abbiamo. Ci sono tantissime cose che abbiamo che ci vengono date, così per diritto di nascita, la natura, la bellezza della sabbia, della spiaggia, del mare, di questa capanna che mi sta ospitando senza nulla chiedere, degli amici, delle persone che ci vogliono bene, della famiglia che ci accudisce, ci aiuta a crescere, degli animali, delle piante, degli alberi. Soprattutto il grazie è la misura della nostra capacità di amare, perché nel ringraziare consentiamo al nostro cuore di esprimere la sua facoltà migliore, che è quella di accendersi di amore per riempire l'oggetto amato di fulgore. Lo so, la rima viene spontanea anche quando non è voluta, ma c'è una condizione che in fondo è la più bella e ben voluta, è quella in cui con l'esprimere gratitudine manifestiamo comprensione, apprezzamento, accettazione della nostra migliore condizione. In fondo, nel dire grazie, riconosciamo la nostra missione e in qualche modo ci consentiamo di viverla con passione. Grazie, buona domenica, grazie, grazie a te, grazie.